Sto cercando Sandrino, c'è anche il telefono staccato, ma dov'è? Non lo sappiamo, noi abbiamo dormito fuori, da Armando. Chi l'è Armando? L'ho io Armando. Francesi, ma cosa fa Francesi? Sandrino? Sandrino? Scusi signore, ha mica visto uscire questo della 512? Uscire no, però lo si titolare tutta la notte. Burlare? Al telefono, non so, questione d'amore, forse la moglie diceva sempre, stronza stronza. L'ho anche bussato e lui diceva a me stronzo stronzo. Una vera sceneggiata, ho chiamato la vicinanza, urlava, io faccio finito, io faccio finito. Sandrino? Sandrino? Senza Lupita non vivo. L'ombrello lo lascia benedetto. Addio mondo crudele, ad apprendere il sole. Non mi toccate, non mi toccate, voglio morire fritto come un calamaro. Non mi toccate, non mi toccate, non mi toccate, non mi toccate, non mi toccate. Sandrino? Sandrino, scusate, scusate, Sandrino. Chi? Lupita. Ma che Lupita? Lupita è l'ex fidanzata. Ma che hai fatto? Ma che hai fatto tu? Io da madre rispettato, guarda che ho mai reto. È un'insolazione, è un'insolazione, è tipico dell'insolazione, quando uno piglia il sole parecchio così e dice queste cose. Comunque stai tranquillo, che ora sta arrivando l'ambulanza. Vieni pure tu adesso sull'ambulanza, che facciamo tutti i giochetti che ti piacevano. Ti faccio il dottor, tu fai la mamata, ti metto la punturina. Ma poi ti chiamo pure con quel nome che ti piaceva essere chiamata. Lo sapete come voleva essere chiamata? Lolita Ciuccione. È l'insolazione! Che gli fa a dire queste cose? L'insolazione! Ha preso il sole e dice tutte queste puttanate. Ma che cazzo sta a dire? Lupita. Sta arrivando l'ambulanza, sta arrivando. Eccoli, eccoli. Eccoci, dov'è ilusionato? Prova a indovinare. Sono io, che sei cercato? Lei viene con noi? È certo che viene con noi, anche la puttana la lascia a disposizione dell'assemblea. È un'insolazione. Polizia, dove sei? Partiamo, metto le sirene che è il codice giallo. Arriviamo, San Giovanni di Dio. Ho capito, è insolazione. Sì, insolazione di tipo B. Sì, arriviamo, abbiamo pure un passeggero, il suo compagno. Che cazzo dici, suo compagno? Sono un amico, un amico. Forza, metti la sirena a te. Forza. Insomma, siamo in quattro, c'è pure un amico di Lolita. Arriviamo. Allora, dice queste cose perché il sole li dà a noi. Puttana nella puttana. Vedete, questa è una canzone popolare sua. Puttana nella puttana. Scusate, l'hanno anche studiata, l'hanno studiata. Puttana, te ne sei andata a canatore con quello spalapè. Perché ti avrebbe sgotto meglio dove? Ecco qui alla 18. È già stato visitato al pronto soccorso. È solo un'insolazione. È una coppia gay. Adesso arriva l'infermiera, ti fa la flebo, ti passa tutto. Tutto, stai tranquillo, dai. Non la voglio, la flebo. Fatela mettere all'anzia di Crotone, la flebo. Signor Terracciano, come andiamo? Di merda. Questa puttana mi ha lasciato. Lei è Lupita? Non sono Lupita, sono un amico. Ha preso l'insolazione e vaneggia. Forza, mettete lì la flebo e passa tutto. Stenda il braccio, signor Terracciano. E altrimenti non le posso fare la flebo. Non la voglio, la flebo. Faccio questa flebo, signor. Non la voglio, la flebo. Stendi i braccio. Nonè. Dai. Nonè. Signor Terracciano, non faccio il bambino. Non, non, voglio un bacio. Voglio fare una bacio con questa qua. Stendi i braccio. Voglio un bacio. Stendi i braccio. Bacio. Stendi i braccio. Bacio. Stendi i braccio. Bacio. Stendi i braccio. Bacio. Bacio. Oh, mamma. Allora, almeno sta zitto, scusate, eh? Bacio. Bacio. E che fai, mi baci? Che si è diventato l'occhio? Eh, non si era detto che ero lupita io. Lupita? Eh. Ma ha messo mezzo metro di lingua in bocca su l'occhio? No, no, no. No, a stampo. Gli l'ho dato a stampo. Gli l'ho dato a stampo. Normale. A stampo per farlo sta zitto. Sì. A stampo. È inutile dice sì, sì, sì. A stampo per farlo sta zitto. Dottore. Solo per quello. Musling, what's it? No, non è vero, dottore. È inutile le dice sì. Forza. Puttanella, puttanella. Che brutta gente c'è nel mondo. Puttanella, puttanella.